1 gennaio 1993. Dalla separazione della Cecoslovacchia in due repubbliche indipendenti nascono la Repubblica Ceca e la Slovacchia. La Repubblica Ceca mantiene la stessa bandiera adottata in precedenza dalla Cecoslovacchia, sollevando le proteste slovacche. I due stati, infatti, si erano impegnati a non utilizzare i simboli della disciolta federazione. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS